Non conoscevo affatto Non avevo per me alcuna realtà mia propria Ero in uno stato come diffusione continua Quasi fluido, malleabile Mi conoscevano gli altri, ciascuno a suo modo Secondo la realtà che mi avevano data Cioè vedevano in me ciascuno uno scarda che non ero io Non essendo io propriamente nessuno per me Tanti uno scarda quanti essi erano E tutti più reali di me, che non avevo per me stesso Ripeto, nessuna realtà Nessuno Cento mila Uno Cento mila Cento mila Uno Cento mila Uno Cento mila Cento mila Cento mila Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.